1, 2, 4, 8, 16 migliaia, milioni. Alzati, basta! Guarda il sole. Fino a quando resterai appiattato, muto? Mormora sonnato. Perché mai strepitano? Chi osa rombare in me come un cuore? Mattina, o forse sera. La luce biancastra dei cieli è sempre la stessa. Quanti secoli sono fuggiti per andare in frantumi contro la lontananza dei giorni? Guardando la Via Lattea penso che essa è forse il ventaglio della mia barba canuta. Le stelle cadono, i miei occhi la seguono, quella veloce laggiù va verso la terra. Nel mio cuore si sono destate invidie assopite e il mio cervello ozioso ha costruito delle chimere. Ora, sulla terra, tutto certamente è nuovo. Sui villaggi hanno steso profumate primavere, ogni città certamente è illuminata. Canta una famiglia di gente allegra, dalle gote innocenti. La mia nostalgia cresce, si fa sempre più acuta. Che una nube regalmente si levi, che una nuvola si accenda più lontano, sempre mi par di vedere l'avvicinarsi del profilo terrestre. Tutto teso, io cerco fra gli altri punti la terra. Eccola! Sono penetrato, distingo i mari, i monti nel grido dell'aquila. Mio padre è accanto, sempre lo stesso. È solo un po' più duro d'orecchi. La sua uniforme di guardiaboschi è un poco lisa sul gomito. Mi irrita! Ha gli occhi piantati a terra. Che pensiero domina quel vecchio? E gli dice piano, nel Caucaso forse, è primavera. Il branco incorporeo spande anch'esso le sue malinconie. Ma il furore del teppista prorompe. Papà, mi annoio papà. I poeti stolti col cielo attirate, le stelle si mostrano in decorazioni di gala. Sole, perché ti spandi in un manto? Ti credi forse un cardinale? Basta succhiare i raggi sonnolenti, seguitemi. Non avete neanche i piedi, allora cosa potete sporcarvi? Non c'è nemmeno bisogno di galosce nel fango terrestre. Stelle, smettetela di intrecciare la corona del martirio attorno alla terra. Un rosso balenio. Chi, laggiù, fa brillare le ali vicino alla terra? L'alba? Fermati! Segui la mia stessa strada. Ora mi distendo in arcubaleno. Ora mi torco in coda di cometa. Perché questo gioco ad arco? Quale orrore nascondo nelle mie frange? Mostro ai mondi i numeri di una incredibile rapidità. Lo spirito, errante da lungo tempo, non pensa che ai giorni remoti. Vedo le palme degli emisferi terrestri, piene di città. L'orecchio distingue alcune voci, a distanza ravvicinata. Buongiorno, vecchia! Sono scivolato sull'asfalto, ed eccomi in piedi. Senza dubbio si stupiranno di questa forza inconsueta del viaggiatore dei cieli. Le voci... Guardate, deve essere un imbianchino caduto dal tetto. Ha avuto fortuna. Com'è duro guadagnarsi il pane. Di nuovo la folla sta al guinzaglio dei suoi affari. È rumorosa, rotola la sua giornata. Oh, se ci fosse una gola capace di gridare più forte del rombo della città. Chi agguanterà lo slancio prorompente delle strade? Chi potrà districare la matassa sotterranea dei tunnel? Chi fermerà quelli che con gli aerei forano la fuliggine che annebbia l'aria? Lungo il pendio dell'equatore, da Chicago, attraverso Tambov, i rubli rotolano, calpestando montagne, mari, selciati. È sempre lo stesso essere calvo, invisibile che li guida, il primo maestro di ballo del cancan terrestre. Ora è sotto forma di idea, ora di diavolo, ora è come Dio, splendente dietro le nubi. Silenzio, filosofi! Io so, non discutete perché a loro è donata la vita. Per strappare, per guastare i fogli, giorni dei calendari, compiangerli. Ed essi mi compiangono, mi hanno divorato i boulevard. I giardini, i sobborghi, antiquario, mostratemi, voglio comprare un pugnale.
È dolce sentire che la vendetta si avvicina.